Buonasera, benvenuti a questa edizione di TG Sicilia. Vediamo insieme i principali titoli. Ritrovato un cadavere nella costa agrigentina, potrebbe essere quello di un migrante morto nei recenti naufragi nel Mediterraneo. Scena scioccante con resti umani in avanzato stato di decomposizione. Accertamenti dalla procura. Svolta a Niscemi, il sindaco firma l'ordinanza. 700 persone potranno rientrare nelle proprie abitazioni dopo lo stop momentaneo della frana. Zona rossa ridotta e oggi la consegna dei lavori per la riapertura della Regia Trazzera. Preoccupazione anche in Sicilia dopo i bombardamenti americani e israeliani in Iran e in risposta il lancio di missili di Teheran su Israele, Bahrain e Doha. La paura di uno studente iraniano a Catania: senza internet non ho più notizie dei miei. Quasi un quintale di cocaina in auto, 2 arresti a Librino. La sostanza, suddivisa in 81 panetti, era destinata allo spaccio. Decisiva un'attività investigativa mirata. Sanremo, ultima serata, tra poco la grande finale della gara. Le nostre voci da Sanremo oggi hanno incontrato i Pooh, che sul palco dell'Ariston festeggiano 60 anni di carriera. Calcio, il Palermo a Pescara per coltivare il sogno. I rosanero domani cercano il 15° risultato utile consecutivo e vogliono continuare a correre per la promozione diretta. Battuta d'arresto per il Trapani che perde in casa con l'Atalanta Under 23. Catania deve lasciare invece il segno domani a Salerno per proseguire la corsa verso il primo posto. La partita sarà trasmessa in diretta su Telecolor. Bentrovati in apertura, andiamo a Punta Bianca nell'Agrigentino, dove è stato trovato un cadavere in avanzato stato di decomposizione. A dare l'allarme un turista. Non si esclude che possa trattarsi di un migrante morto durante la traversata nei giorni del ciclone Harry. Sentiamo Davide Sardo. Macabro ritrovamento nella zona di Punta Bianca in contrada Drasi, lungo la costa agrigentina. Un cadavere in avanzato stato di decomposizione è stato scoperto da un turista che stava effettuando un tour fotografico nell'area. È stato lui a lanciare l'allarme al 112. In pochi minuti sul posto sono intervenuti i carabinieri del nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Agrigento e vigili del fuoco del comando provinciale. I pompieri hanno recuperato soltanto la parte inferiore del corpo, che risulta priva di alcune parti. Il turista avrebbe segnalato anche la presenza di una carica di benzina nei pressi del punto del ritrovamento. Al momento non ci sono certezze sull'identità della vittima. Non si esclude possa trattarsi di uno dei migranti morti durante la traversata nel Mediterraneo, proprio nei giorni in cui il ciclone Harry era nella sua massima intensità. Gli accertamenti sono nelle fasi iniziali. La parte del corpo recuperato è stata già messa a disposizione dell'autorità giudiziaria, che coordina le indagini per chiarire cause e identità. A Niscemi il sindaco Conti ha firmato l'ordinanza per il rientro di 500 sfollati dalla zona rossa. Rimosse le transenne, poi ci sarà il rientro a casa. Sentiamo Gerri Italia. Via 4 novembre, una via del centro storico di Niscemi che oggi vive una giornata importante perché proprio pochi minuti fa sono state rimosse le transenne che delimitavano la zona rossa a 150 metri, il nuovo limite è a 100 metri, ma nel frattempo, come potete vedere, i niscemesi si stanno riappropriando di una delle vie più importanti del centro storico ed è un momento di grande emozione. La stessa emozione che ha vissuto il sindaco non appena sono state rimosse le transenne. Sindaco, un momento che Niscemi aspettava da un mese, le prime transenne vanno via. È un momento bello perché intanto riapriamo la via 4 novembre, che è la via del nostro passeggio, è un momento emozionante. Sì. Ci siamo. C'è molta commozione nella tua voce. Sì, vero. Confermo. Che messaggio vuoi dare ai niscemesi con questo primo passo? Dobbiamo continuare a crederci, Niscemi non si ferma e non si fermerà mai. Il Belvedere è la cosa più importante per noi. Perché? È una cosa, un sentimento che abbiamo noi di Niscemi. Non vogliamo questo regime. A TG Sicilia parla Daniel, iraniano, che sta vivendo ore di apprensione per gli attacchi di USA e Israele a Teheran. Sono preoccupato. Ora manca internet e non posso sapere come stanno i miei genitori. L'ho incontrato Tonino De Mano.
Stati Uniti ed Israele bombardano l'Iran, che risponde prendendo di mira le basi americane in Medio Oriente. Il mondo è di nuovo con il fiato sospeso per un attacco preventivo, così lo ha chiamato Israele, per rimuovere le minacce nei suoi confronti. Donald Trump ha ribattezzato l'operazione "E il ruggito del leone", sostenendo che Teheran stava cercando di ampliare il suo programma nucleare. In Iran le sirene risuonano in tutto il paese, con la popolazione che è stata invitata a rimanere vicino ai rifugi antiaerei. In piazza Verga a Catania incontriamo Daniel, iraniano, tirocinante di intelligenza artificiale. Daniel, quali sono le ultime notizie? Gli attacchi stanno continuando ancora. Noi iraniani non vogliamo guerra, però questa è l'ultima opzione per noi, perché noi non vogliamo questo regime. Sei favorevole all'attacco americano per sovvertire? Sì, maggior parte degli iraniani sopportano questi attacchi perché non c'è altra opzione. La mia famiglia vive in Teheran, quindi adesso non abbiamo internet. Quando hai sentito per l'ultima volta i tuoi genitori? Stamattina, perché il regime stop l'internet, non c'è internet adesso. Dicevi di aver sentito tuo papà proprio questa mattina, cosa ti ha detto? Per fortuna loro sono sani adesso. L'assenza di internet di queste ore lo preoccupa. Nonostante tutto, Daniel non si stacca dal suo cellulare. Maxi sequestro di droga a Catania, 90 kg di cocaina distribuiti in 81 panetti sono stati confiscati dagli agenti della mobile, erano nascosti in un'auto nel quartiere di Librino, arrestati 2 catanesi. Orazio Longo. La droga si trovava all'interno di 3 borsoni voluminosi, come testimoniano queste immagini, trasportati a bordo di un'automobile. 2 catanesi di 43 e 44 anni sono stati fermati dagli agenti della sezione antidroga della squadra mobile di Catania nei pressi di un complesso residenziale nel popolare quartiere di Librino. I poliziotti hanno così potuto sequestrare 90 kg di cocaina destinata al mercato dello spaccio, dove avrebbe fruttato molto denaro e ripartita in 81 panetti. All'arresto e al sequestro gli agenti sono arrivati dopo una specifica attività investigativa con un servizio di osservazione e monitoraggio della zona fino a quando non hanno notato l'autovettura con i 2 catanesi impegnati a scaricare i borsoni dal bagagliaio. Uno dei 2 aveva prelevato anche una busta della spesa che si trovava nella parte posteriore del mezzo. Colti in flagranza, i 2 uomini sono stati condotti in carcere in attesa dell'udienza di convalida con l'accusa di detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti con l'aggravante dell'ingente quantità. Il carico di droga è stato posto sotto sequestro per la successiva distruzione che avverrà su disposizione dell'autorità giudiziaria. Blitz delle forze di polizia nel quartiere Borgo Nuovo di Palermo. Oltre 50 carabinieri hanno setacciato l'area per contrastare il traffico di stupefacenti e l'illegalità diffusa. L'operazione ha portato alla luce un fitto sistema di illeciti, dalle occupazioni abusive al furto di energia elettrica. In una scuola abbandonata è stata trovata una serra con 89 vasi di cannabis completa di lampade alogene e aeratori. Sequestrate dosi pronte per lo spaccio. Ancora morti sul lavoro in Sicilia, 2 le vittime in poche ore. A Barcellona Pozzo di Gotto un operaio è morto schiacciato da un macchinario in un'azienda di agrumi. Vano ogni tentativo di soccorso. L'altro tragico incidente si è verificato invece a Mazzara del Vallo, dove ha perso la vita un 50enne precipitato dal primo piano di una palazzina in manutenzione. La caduta nel vuoto non gli ha lasciato scampo. La Corte d'Assise di Catania ha condannato per strage a pene comprese tra 16 e 10 anni le 3 persone che 2 anni fa avevano messo un'autobomba a Palagonia davanti all'abitazione del giovane che aveva ucciso il familiare di uno di loro. La sentenza è riportata dal quotidiano La Sicilia. Andiamo a Mondello adesso, perché dopo lo stop della concessione alla italo-belga la spiaggia cambierà radicalmente, atteso il bando pubblico per la gara di altre società. Sentiamo Marco Gulla. Cosa ne sarà di Mondello? È la domanda che adesso cittadini e addetti ai lavori si pongono dopo la storica revoca della concessione di parte della spiaggia all'italo-belga.
Gli interrogativi sono tanti, come quello di chi si occuperà dei tratti di litorale gestiti dalla società da oltre un secolo, chi provvederà alle porzioni di spiaggia libera. Tutte domande per il momento aperte che potrebbero rimanere senza risposta, anche perché adesso ci saranno da aspettare i tempi del processo amministrativo dopo la procedura messa in atto dall'assessorato regionale del territorio e ambiente. L'italo-belga farà ricorso e ciò allungherà ovviamente i tempi di riorganizzazione da parte dell'assessorato. Ma all'apertura della stagione balneare mancano pochi mesi, un dato da non sottovalutare e che potrebbe stravolgere la geografia della spiaggia mondelliana. L'assessore regionale al territorio Giussi Savarino manifesta fiducia e sostiene che si potrebbe procedere con concessioni a 90 giorni, ovvero affidamenti temporanei per salvare la stagione 2026, offrendo servizi ai bagnanti in attesa dell'adozione e dell'approvazione del PDM, il piano di utilizzo del demanio marittimo, necessario per poi redigere i bandi. Una pedagogista prestata alla politica. Catania ricorda Maria Badaloni, docente parlamentare e fondatrice dell'Associazione Italiana Maestri Cattolici. Sentiamo Tonino De Mana. La visione di Maria Badaloni tra memoria e futuro. Se ne è parlato in un convegno organizzato all'Università di Catania e promosso dall'Associazione Italiana Maestri Cattolici, un evento culturale di confronto finalizzato a fare conoscere l'azione concreta e il cambiamento portato avanti nel dopoguerra dalla Badaloni, cattolica, docente, parlamentare e fondatrice dell'AIMC. Maria Badaloni ci lascia un'eredità di cui siamo orgogliosi come Associazione Italiana Maestri Cattolici, che è stata quella di non solo di ricostruire, ma di mettere al centro soprattutto la persona. Cosa avrebbe pensato dei social? Che probabilmente, sicuramente ci direbbe di utilizzarli in una maniera etica e cristiana. La lotta all'analfabetismo in un mezzogiorno povero, da qui il ruolo cardine della scuola, autentica porta d'accesso al potere economico e sociale. Pensavano ad una missione veramente altissima, quella di ricostruire, insieme a tanti altri fattori ovviamente, un'Italia che era distrutta e ricostruirla nel migliore dei modi, trasmettendo non soltanto tecniche, economia e lavoro come era giusto, ma costruendo persone. L'eredità di Maria Badaloni è ora il contributo degli insegnanti cattolici per garantire e testimoniare una cultura della persona e del bene comune. Cambiamo argomento. A Siracusa l'ultima tappa del treno del ricordo, partito il 10 febbraio da Trieste. All'interno una mostra multimediale che rievoca il massacro delle foibe. Stamattina presente anche il ministro Musumeci. Francesco Loi. Da Trieste a Siracusa, 11 tappe per non dimenticare il massacro delle foibe ed il viaggio degli esuli istriani, fiumani e dalmati. Restare significava essere tollerato, non poter battezzare i figli. Asserviti. Che vita sarebbe stata sotto il regime comunista di Tito? Da quegli anni, era il secondo dopoguerra ad oggi, è passato molto tempo, ma ricordare è fondamentale e lo ribadisce anche il ministro Musumeci. Per troppo tempo è calato un interessato silenzio su quella tragedia delle foibe. Il treno del ricordo serve a restituire almeno una volta l'anno alla memoria di ciascuno di noi il ricordo e la consapevolezza di quella tragedia. Il treno resta in sosta qui alla stazione per tutto il fine settimana, un viaggio multimediale che dura mezz'ora, dove si tocca il dolore provato da chi ha vissuto tutto ciò. Io ringrazio gli organizzatori, l'amministrazione comunale, il collega Bodi che ha avuto il compito di coordinare le iniziative in tutta Italia. Sulla carrozza 4 ci sono i ricordi di una vita, da una bici ad un'immaginetta con il vespro del Corpus Domini. Siracusa è una città che ha voluto anche dedicare negli scorsi anni diversi momenti al ricordo delle foibe. Dentro questi sacchi le lettere degli studenti, le loro opinioni, perché è dai più giovani che bisogna partire per costruire un futuro migliore. Andiamo a Sanremo adesso perché mancano pochi minuti per la finalissima che decreterà il vincitore della 76esima edizione del Festival della Canzone Italiana. Pochi minuti ovviamente all'inizio della serata e noi abbiamo sentito una band che compie 60 anni di carriera e proprio questa sera li festeggia sul palco dell'Ariston. Vediamo. Un Sanremo che è cambiato completamente.
Ma è cambiato come è cambiata l'Italia, come è cambiato il mondo e come tutto sta cambiando in maniera velocissima. E c'è un progetto importante dei live e naturalmente un progetto disco. Che sta uscendo proprio oggi ed è una raccolta, non è la solita raccolta, è una grande raccolta perché sono 74 brani. 75, guarda, aumentano di ora in ora. E ritornando al palcoscenico di cui parlavamo prima, qui di Sanremo, devo dire che non c'era mai stato offerto di suonare a quello che è il Colombo, no? Tra l'altro suonerete in Sicilia, in luoghi meravigliosi, proprio durante il tour estivo. Beh, ritornare in Sicilia non potevamo, no? Soprattutto quest'anno che rappresenta i 60 anni. Qua fuori c'è un pubblico trasversale, ovvero dai ragazzi ai genitori, ai nonni. Come avete fatto a fare tutto ciò? La musica ti scegli, ti si attacca addosso, la trasferisci alle persone care, si ascolta in casa, quando si va al mare, in montagna, e quindi eccoci qua. Bene, ci fermiamo per una pausa, tra poco lo sport. Ritorniamo in studio con lo sport. Il Palermo in campo domani all'Adriatico contro il Pescara, ultimo in classifica. I rosanero devono rispondere alla vittoria di ieri del Monza. Marco Gullà. Alla ricerca del 15° risultato utile consecutivo, il Palermo domani all'Adriatico contro il Pescara deve anche rispondere alla vittoria di ieri del Monza in casa contro l'Entella. Vincere per continuare ad inseguire il treno della promozione diretta, sperando di riuscire a salirci magari nelle prossime fermate. Inzaghi sembra orientato a confermare l'11 che ha vinto contro il Südtirol per 3-0. La sfida contro il Pescara apre un mini ciclo di gare ravvicinate, ma le valutazioni sulle rotazioni verranno fatte soprattutto in vista dei prossimi impegni. L'unico dubbio riguarda le condizioni fisiche di Bani, alle prese con un fastidio muscolare. Il capitano non è al top e nelle prossime ore si deciderà se impiegarlo oppure gestirlo con prudenza, preservandolo per le partite successive. Al posto suo potrebbe giocare quindi Peda. Sulla tre quarti Ledo Aron va verso la conferma anche contro gli abruzzesi. Il francese attraversa un momento di grande forma e al momento cambiare appare poco probabile. Jonsen dovrebbe partire quindi dalla panchina, poi ovviamente spazio a Palumbo e poi Ampalo. Per il Pescara è l'ultima spiaggia, ultimo in classifica, deve fare un'impresa per sperare di rimettersi in carreggiata. Domani all'Adriatico, fischio d'inizio alle 15, trasferta vietata ai tifosi del Palermo, residenti in Sicilia. Un altro esame importante, però insomma siamo pronti, sappiamo le difficoltà della partita, come tutti in Serie B ci ripetiamo ogni conferenza. Mi auguro che la squadra faccia una grande partita. Per vincere ci vorrà il miglior Palermo, ma insomma la squadra da questo punto di vista non mi è mai deluso e mi auguro che abbia capito che le partite in Serie B sono tutte molto complicate. Sconfitta del Trapani al Provinciale, vince per 2-0 l'Atalanta Under 23, superiore ai Granata dal punto di vista del gioco e della tecnica individuale. Franco Cammarasana. Giovane sì, ma smaliziata e superiore sul piano della tecnica individuale del gioco l'Atalanta Under 23 che dal Provinciale porta via l'intera posta. Per il Trapani una battuta d'arresto che ne frena l'intento di scalare la classifica prima di conoscere il 9 marzo l'entità di un'altra penalizzazione. Da parte dei Granata tanta buona volontà ma poca incisività. Tutt'altra cosa sull'altro fronte, infatti dopo un sinistro alto di Celeghin, Galeotti al 22esimo deve uscire sui piedi di Federico Cassa per evitare il peggio. Nulla può però al 28esimo su un'azione da manuale dell'Atalanta finalizzata da Manzoni. Il Trapani impegna per la prima volta Vesmara al 10° della ripresa con un gran destro di Stauciuk. Un minuto dopo è ancora Cassa a impegnare Celeghin, che però capitola al 36esimo su una palla deviata da un difensore e terminata sui piedi di Cissé. La partita si chiude con un tiro di Levac al 94esimo, anche stavolta con Celeghin protagonista. Il Catania domani a Salerno insegue un risultato per restare in corsa per il primato in Serie C. La diretta su Telecolor dalle 13:30. Toscano chiede ai suoi di lasciare il segno anche in trasferta. Marco Carli.
Il sogno, così lo chiama Toscano, può prendere forma nelle prossime partite, oppure quantomeno il Catania saprà se potrà continuare ad alimentarlo. Se o meno da primo posto, in sintesi. A Salerno, primo ostacolo campano d'alta classifica in 9 giorni di fuoco che poi porteranno i rossazzurri a sfidare Benevento e Casertana. La squadra di Cosmi ha meno pressioni, è praticamente certa di dover andare ai playoff e userà questi 2 mesi per prepararli. Inoltre il cambio di allenatore dà una carica diversa, quella che non mancherà di certo al Catania, atteso dall'ennesima trasferta per provare a scrivere qualcosa di simile a ciò che si vede al Massimino. Noi in trasferta parte un paio di gare dove non c'è stata una prestazione di livello alto, la prestazione l'abbiamo fatta, dobbiamo abbinare la prestazione al risultato, questo deve cambiare. Toscano deve scegliere chi affiancare a Quini in mediana con Di Noi e Di Tacchio che contendono il posto a Corbari. Ballottaggio in attacco fra Lunetta e Rolfini, se gioca quest'ultimo Lunetta va sulla tre quarti con D'Ausilio, l'obiettivo è lo stesso di inizio stagione. Lasciare il segno come persona, come professionista, come squadra e come gruppo. Questo ti porterà a raggiungere il tuo obiettivo. Siamo sulla buona strada, dobbiamo fare quel salto che ti permette di raggiungere il sogno che ci siamo prefissati. Salernitana Catania andrà in onda su Telecolor, in esclusiva in chiaro. Un'ora prima del fischio d'inizio il via di diretta stadio con i collegamenti dalla Rechi, poi la telecronaca e le interviste finali in anteprima. Ci fermiamo per una pausa, torniamo tra poco con le ultime notizie. Torniamo in studio, prima di chiudere ancora una notizia, andiamo a Lampedusa dove l'hotspot è strapieno, centinaia di migranti sono sbarcati nelle ultime ore in 3 diversi sbarchi, l'ultimo dei quali direttamente sull'isola dei Conigli. Ieri in 24 ore sulla Maggiore delle Pelagie ci sono stati 11 sbarchi per un totale di 402 migranti. All'hotspot di Contrada in Imbriacola, dopo i 2 trasferimenti di ieri, ci sono al momento quasi 500 ospiti. Questa dunque era l'ultima notizia. Il TG finisce qua, noi vi ringraziamo per essere stati con noi, ancora un ringraziamento e buon proseguimento di serata, arrivederci.